Ciao a tutti, oggi vi faccio vedere all'opera la palette nuovissima di Nabla, la Dreamy Palette. Allora, non mi dilungo troppo perché l'avrete vista in tutte le salse, in tutti i luoghi, in tutti i laghi. Vi faccio velocemente vedere gli ombretti, la conoscerete tutti assolutamente a memoria. Scusate per le luci stasera, sembro a chiazze, ma non c'è stato verso di impostare le luci decentemente, fuori fa un buio pesto, piove, tempaccio, quindi sembro a chiazze, vi assicuro che di persona non è così, tutt'altro, anzi. Comunque io volevo più che altro farvi vedere il trucco occhi che ho realizzato usando più che altro i toni, quelli del viola. Quindi vi lascio al tutorial, che non mi piace assolutamente chiamare tutorial, vi lascio al trucco. Spero che il look vi piaccia, io avevo già fatto la base, cioè in realtà la base ce l'ho da stamattina, siccome stasera devo uscire, ho detto proviamo un po' a giocare con questa palette e ho fatto un trucco che per me è insolitissimo, nel senso che ho usato già 4-5 colori e ho truccato molto gli occhi, cosa che io non faccio spesso, anzi, è più facile che faccio al contrario, che metta un po' di mascara e un bel rossetto intenso. Ho preferito tenere le labbra nude, comunque vedrete poi tutti i prodotti che ho utilizzato durante il video, non vi faccio vedere appunto la base perché l'ho già fatta, ma comunque vi metto poi nell'info box tutti i prodotti che ho utilizzato. Spero che questo trucco vi piaccia, ci vediamo al prossimo video, un bacione, ciao! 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 Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.